Serie B-Win. Tutti i colori della passione. 19ª giornata della Serie B-Win allo stadio Bentegodi di Verona. I padroni di casa affrontano l'Albino Leffe. Mandorlini a caccia del record di 8 vittorie di Prandelli ritrova Bjelanovic, che si è ripreso dall'infortunio al polpaccio ma che parte dalla panchina. Assente per squalifica il paraguaiano Mareco. Il tecnico dà ancora spazio a centrocampo a Jorginho. Fortunato invece deve registrare l'assenza dello squalificato Lebran, che va ad aggiungersi a quelle di Tomasin, Previtali ed Affara. Al suo posto gioca Daiello, arbitro il signor Merchiori di Aprilia. Il Verona comincia subito a controllare la partita e dopo soli 6 minuti è Abate a far correre il primo rischio a Offredi. L'esterno riceve da Gomez e fa partire un cross che finisce di poco fuori. Il portiere dell'Albino Leffe controlla la sfera che esce. Al quarto d'ora è l'Albino Leffe che si fa vedere in avanti. Cocco controlla e lancia la corrente Foglio, che a sinistra entra in area e fa partire un sinistro decisamente fuori misura. Al 16esimo è il Verona su punizione con Alfredson, che batte teso in mezzo all'area, ma Ferrari non riesce ad arrivare in tempo sulla sfera. Ancora Albino Leffe in avanti e Verona che comincia a soffrire. Questa volta è Cristiano che sul secondo palo controlla la sfera e mira al primo palo. Bravo il portiere Rafael a mettere in calcio d'angolo. Poi è il greco Tacidis che sul sinistro al volo colpisce in pieno la traversa della porta difesa da Offredi. Qua rivediamo il tiro del greco. Alta clamorosa occasione poi per il Verona con Scaglia che serve in mezzo all'area a Abate, che di destro al volo prova la conclusione ma il suo tiro finisce alto. Il primo tempo poi termina con un altro tiro da lontano di Tacidis, ma questa volta la sua conclusione è debole e centrale e Offredi non ha problemi a bloccare a terra. In avvio di ripresa il Verona continua a spingere forte e va vicinissimo al gol. Punizione dalla destra di Jorginho con Maietta che svetta di testa e la sua conclusione batte Offredi, ma il palo a respingere la sfera su cui si avventa Gomez, ma il suo colpo di testa finisce sulla schiena di Ferrari e allontanato dalla difesa. Al 6° minuto Ferrari appoggia per Jorginho che serve sulla sinistra Alfredson, che fa partire un sinistro di poco altro sopra la traversa. Al 13° cross dalla destra di Tacidis, respinto dalla difesa e palla che arriva a Jorginho che prova il destro al volo ma il suo tiro finisce troppo alto. Al 20° Mandorlini decide di passare a un 4-3-3 e inserisce Pickerman. Il Verona spinge e Alfredson impegna ancora una volta il portiere Offredi con un sinistro da fuori area. Questa volta il portiere dell'Albino Leffe para e controlla la palla in 2 tempi. Al 28° ancora Tacidis ci prova, punizione dai 25 metri di sinistro con palla che finisce di poco sopra l'angolo alla destra di Offredi. Poi l'Albino Leffe rischia la beffa. Lanner in percussione centrale scarica per Germinale che al limite dell'area controlla, si gira e fa partire un destro che finisce di pochissimo sul fondo. Al 35° il Verona sblocca il risultato. Punizione dalla destra di Jorginho con colpo di testa di Bjelanovic. La palla arriva a Pickerman che da solo davanti a Offredi controlla e insacca. 1-0 per il Verona e quarto gol stagionale per l'attaccante. Proteste dell'Albino Leffe per un presunto controllo di mano. 2 minuti dopo viene espulso il giocatore dell'Albino Leffe Lanner, reo di aver colpito al viso Pickerman mentre i due erano a terra. Al 43° colpo a gioco fermo di Maietta Ete, ma l'arbitro non vede e lascia correre. Per questo episodio ci potrebbe essere la prova TV. La gara si conclude con l'ultima occasione per l'Albino Leffe, Luoni da 25 metri al volo di destro con palla che finisce fuori. La gara si conclude con il risultato di 1-0, 8ª vittoria consecutiva per Mandorlini che eguaglia così il record di Prandelli. Il Verona rimane così al secondo posto a 4 punti dal Torino.